consalvo presso alla fin di sua dimora in terra giacea consalvo distegnoso un tempo del suo destino o già non più che a mezzo il quinto lustro gli pendea sul capo il sospirato obblio qual da gran tempo così tacea nel funeral suo giorno dai più diletti amici abbandonato ch'amico in terra a lungo andar nessuno resta a colui che della terra è schivo pur gliela al fianco da pietà condotta a consolare il suo deserto stato quella che sola e sempre era gli a mente per divina beltà famosa elvira conscia del suo poter conscia che un guardo suo lieto un detto qualcun dolce ha sperso ben mille volte ripetuto e mille nel costante pensier sostegno e cibo esser solea dell'infelice amante benché nulla d'amor parola udita vessella da lui sempre in quell'alma era del gran desio stato più forte un sovrano timor così l'avea fatto schiavo e fanciullo il troppo amore ma ruppe al fin la morte il nodo antico alla sua lingua poiché certi i segni sentendo di quel dì che l'uom di scioglie lei già mossa a partir presa per mano e quella man bianchissima stringendo disse tu parti e l'ora ormai ti sforza elvira addio non ti vedrò ch'io creda un'altra volta or dunque addio ti rendo qual maggior grazia mai delle tue cure dar possa il labbro mio premio da ratti chi può se premio ai pi dal ciel si rende impallidì alla bella e il petto anelo udendo le sifea che sempre stringe all'uomo il cordogliosamente ancor che stranio sia chi si diparte e dice addio per sempre e contraddir voleva dissimulando l'appressar del fato al moribondo ma il suo dir prevenne quegli e soggiunse desiata e molto come sai ripregata a me discende non temuta la morte è lieto apparmi questo ferà il mio dì pesami è vero che te perdo per sempre oimè per sempre parto da te mi si divide il core in questo dir più non vedrò quegli occhi né la tua voce udrò dimmi ma pria di lasciarmi in eterno elvira un bacio non vorrai tu donarmi un bacio solo in tutto al viver mio grazie a che chieggia non si nega a chi muor né già vantarmi potrò del dono io se mi spento a cui straniera man le labbra oggi fra poco eternamente chiuderà ci ho detto con un sospiro alla dorata destra le fredde labbra supplicando affisse stette sospesa e pensierosa in atto la bellissima donna e fiso il guardo di mille vetti sfavillante in quello tenea dell'infelice ove l'estrema lacrima rilucea né di ella il core disprezzar la dimanda e il mesto addio rinacerbir col niego anzi la vinse misericordia dei ben noti ardori e quel volto celeste e quella bocca già tanto desiata e per molt'anni argomento di sogno e di sospiro dolcemente appressando al volto afflitto e scolorato dal mortale affanno più baci e più tutta benigna e in vista d'alta pietà sulle convulse labbra del trepido rapito amante impresse che diveniste allor quali appariro vita morte sventura agli occhi tuoi fuggitivo con salvo egli la mano ch'ancor tenea della diletta elvira postaci al cor che gli ultimi battea palpiti della morte e dell'amore oh disse elvira elvira mia ben sono sulla terra ancor ben quelle labbra fur le tue labbra e la tua mano io stringo dai vision d'estinto o sogno o cosa incredibil mi par e quanto elvira quanto debbo alla morte ascoso innanzi non ti fu l'amor mio per alcun tempo non a te non altrui che non si cela vero amore alla terra assai palese agli atti al volto sbigottito agli occhi ti fu ma non ai detti ancora è sempre muto sarebbe l'infinito affetto che governa il cor mio se non l'avesse fatto ardito il morir morrò contento del mio destino ormai ne più mi dolgo che apri le luci al dì non vissi d'arno poscia che quella bocca alla mia bocca premer fu dato anzi felice e stimo la sorte mia due cose belle ha il mondo amore e morte all'una il ciel mi guida in sul fior dell'età dell'altro assai fortunato mi tengo ah se una volta solo una volta il lungo amor quieto e pago avessi tu fora la terra fatta quindi per sempre un paradiso ai cangiati occhi miei fin la vecchiezza la borrita vecchiezza avrai sofferto con un riposato cor che a sostenerla bastato sempre rimembrar sarebbe d'un solo istante e il dir felice io fui sopra tutti i felici ahi ma cotanto esser beato non consente il cielo a natura terrena amar tant'oltre non è dato con gioia e ben per patto in poter dei carnefici ai flagelli alle ruote alle faci itovolando sarei dalle tue braccia e ben disceso nel paventato sempiterno cempio o elvira elvira o lui felice o sovra gli immortali beato a cui tu schiuda il sorriso d'amor felice appresso chi per te sparga con la vita il sangue lice lice al mortal non è già sogno comesti mai gran tempo ah lice in terra trovar felicità ciò seppi il giorno che fisso io ti mirai ben per mia morte questo m'accadde e non però quel giorno con certo cor giammai fra tante ambasce quel fiero giorno biasimar sostenni or tu vivi beata e il mondo abbella elvira mia col tuo sembiante alcuno non l'amerà quant'io l'amai non nasce un altrettale amor quanto d'è quanto dal misero consalvo in si gran tempo chiamata fosti e lamentata e pianta come al nome delvira incorgelando in pallidir come tremar sonuso all'amaro calcar della tua soglia a quella voce angelica all'aspetto di quella fronte io ch'al morir non tremo ma l'alena e la vita or vengo meno agli accenti d'amor passato è il tempo né questo di rimemorar me dato elvira addio con la vita alfavilla la tua diletta immagine si parte dal mio cor finalmente addio se grave non ti fu quest'affetto al mio feretro di mani ad annottar manda un sospiro tacque ne molto andò che a lui col suono mancò lo spirto e innanzi sera il primo suo dì felice gli fuggia dal guardo